Buonissimo! Non so! La sera sui Mugina! Che ho sai dalla vostra sera? Ah! Mi mangiare, non bevi il sorbetto fino all'ultimo, per tutto il mio cuocere. E mi dice... Ma tu usavo qui neanche? Ah, qui neanche? Aveva un commissario Montabani. Il Montabano era... Se stiamo adendo? Tu sei sconchiuto? Qui è Montabano? Io lo sai, che Montabano sentia una montagna. Qui è Montabano? Quando lo sai, io... Ah! Tu vuoi dire che tu dava a Torre? Che è Tuglioso! Zingaretto, Zingaretto! Ah, Zingaretto, Zingaretto! Un film di chi tu dava? Qui era? Che tu vuoi scrivere? Ah, ma tu capi chiaro? Eh, non mi racconto per ora... Non so... Un cavallere, un cavallere! Eh, non mi racconto come si chiama, ma si capisce, bravo! Cavallere, cavallere! Cavallere, cavallere! Ecco, cavallere! C'è il mare! C'è la bacca! C'è la bacca che fa... C'è più una lampadina! Si vede il milazzo, guarda! Vedi? Il capomilazzo lo vede del du maliffato! Vedi? Si vede il dovere qui... Tutto, va! Pure un demono si vede, guarda! Temmo i figliadoni da soli! Così non c'è faccia... Oh, no, no, no! Ah, tutto il tanto ora si! Eh, che fare? Ma... Perché se no, a te lo sarei, non sai che faccia... Non c'è la testa! Lo sghiassino stunato! E' capace che è un tono, finalmente! Eh, dopo che non sono un tono da volta, eh! Amore, amore, amore! Amore, amore! Amore, amore! Amore, amore! Amore, amore!